leggiamo il libro Caramelle al gusto di arancia di Valentina Orsini. Nel libro si affronta una tematica sicuramente molto attuale e difficile, molto dibattuta proprio in questi giorni addirittura, una tematica che è diventata sempre più attuale ed è l'aborto. E l'aborto viene trattato nel libro di Valentina con razionalità ma anche con una grandissima sensibilità e non è facile perché è un argomento appunto molto complesso che ha varie sfaccettature. La protagonista si chiama Anna e non è facile cogliere gli stati d'animo di questa donna, che è una donna ovviamente combattuta di fronte ad una scelta così difficile, così ardua e soprattutto il mondo che la circonda perché è un mondo complesso come tutto il mondo, come tutta la realtà di chiunque di noi vive in questo momento. I rapporti sono frettolosi. Il fatto di essere state anche un po' più leggere, di aver affrontato il tutto con un po' di leggerezza, l'ho trovata quasi una necessità perché poi non volevo rendere la cosa troppo pesante, sì, non volevo certo. che Anna, come hai detto tu, no, smuovesse solamente un senso di pietà o non mi andava, quindi ho pensato di affrontare tutto da un punto di vista appunto diverso e di rendere tutto molto leggero, anche usando un po' l'ironia, anche mettendo lì Carlotta. Io ho investito molto in questo personaggio proprio perché volevo che facesse un po' da contraltare a tutti i tormenti e al momento negativo di Anna. Serve sempre questa amica che sta lì, no? E che quando hai bisogno è vero, arriva. serve a te che scrivi, serve al personaggio, al protagonista, Certo. quindi era veramente stata un po' la salvezza di entrambe, sia la mia che di Anna. E poi la solidarietà, sì, sai, io credo che ci siano poi diversi modi di interpretare la solidarietà, cioè dipende anche molto da quello che vedi tu nell'essere solidari. Io credo che in una storia come questa, quando una persona affronta un momento del genere, essere solidari significa anche esserci, stare in silenzio, ammettere di non... Cioè una persona ti può dimostrare di essere solidale anche dicendo guarda io non so quello che stai passando tu in questo momento. La signora Flori spiegava i panni appena tolti alle mani fredde dell'inverno, li raccoglieva con grazia, muovendosi come la prima ballerina di una coreografia diretta dal vento. Rubando l'odore di fresco e asciutto, poggiava delicatamente il naso sui colori chiari, strofinando piano l'essenza di pulito. Avvolta dal silenzio della casa vuota, lo fa sempre, tutte le mattine in cui Andrea è a scuola e il signor Floris in ufficio. La solitudine a volte è un'amica silenziosa, ti prende per mano e ti libera. Nel tempo che ha a disposizione, Michela si abbandona allo scorrere del tempo lento, sempre più raro, necessario. La maternità l'ha cambiata, restituendole un ruolo preciso nel mondo, smarrito dopo un periodo difficile. Senza lavoro, senza fiducia in se stessa. Non aveva più motivazioni, le frustrazioni ricadevano come piedi sul rapporto con Guido. La madre, prima di andarsene stanca del cancro che la stava lavorando da più di un anno, le disse che la voleva felice e che senza di lei ce l'avrebbe fatta lo stesso. Cerca sempre la felicità, promettimelo, perché la troverai anche quando ti sembrerà impossibile.